Oggi inshallah parleremo di Laylat al-Qadr. Bismillahirrahmanirrahim. La lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, la pace e la benedizione siano sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e su tutti i profeti e messaggeri che lo hanno preceduto. Cari fratelli e sorelle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Giovani guide, vi dà il benvenuti a questo nuovo video. Oggi inshallah parleremo di Laylat al-Qadr, la notte del Qadr. Dice Allah subhanahu wa ta'ala nel Corano: Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Lo abbiamo fatto scendere nella notte del Qadr. Che cosa? Il Corano. Allah subhanahu wa ta'ala ha reso particolare questa notte, fratelli e sorelle, perché in questa notte è sceso il Corano. È risaputo che il Corano è sceso nel mese di Ramadan, come ha detto Allah subhanahu wa ta'ala in Surat al-Baqarah: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi il-Quran. E poi in Surat al-Qadr ci ha fatto capire che il Corano è sceso nella notte del Qadr. Inna anzalnahu fi laylat al-Qadr. Wa ma adraka ma laylatul Qadr. E che ti può far capire, o Muhammad, e chi ti potrà far capire, o fratello o sorella, che cos'è Laylat al-Qadr? Allah subhanahu wa ta'ala ci ha fatto capire, e il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci hanno fatto capire, ci hanno fatto comprendere l'importanza di questa notte. Dice Allah subhanahu wa ta'ala: Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. La notte del Qadr, chi la prega, chi invoca Allah subhanahu wa ta'ala in questa notte, vale per Allah, è superiore per Allah subhanahu wa ta'ala di 1000 mesi di adorazione pura ad Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Chi prega la notte del Qadr gli viene prescritto come se ha adorato Allah subhanahu wa ta'ala più di 1000 mesi. 1000 mesi, fratello e sorella, vuol dire più di 83 anni e 4 mesi. Allahu Akbar. Forse una persona prega la notte del Qadr e invoca Allah subhanahu wa ta'ala nella notte del Qadr e piange nella notte del Qadr e spera che Allah subhanahu wa ta'ala gli prescrive la ricompensa di Laylat al-Qadr, e forse poi muore all'età di 25 anni, 26 anni, si trova nel giorno del giudizio nel libro delle sue azioni che ha adorato Allah per 83 anni e 4 mesi, tanto che questa persona dirà: oh Allah, ma io ho vissuto solo 20 anni, ho vissuto solo 25 anni, come ho fatto ad adorarti per più di 83 anni? Gli dirà Allah subhanahu wa ta'ala: hai azzeccato Laylat al-Qadr, hai pianto, hai invocato Allah, hai chiesto ad Allah subhanahu wa ta'ala in questa notte, e Allah subhanahu wa ta'ala ti ha prescritto in questa notte la ricompensa di 1000 mesi. Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr. In questa notte, che è una notte particolare, è la miglior notte di tutto l'anno, in questa notte succedono delle cose particolari, tra cui, come ci ha detto Allah subhanahu wa ta'ala, tanazzalu al-malaika, scendono gli angeli. È stato riportato dall'imam Ahmad rahimahullah che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse che nella notte del Qadr scendono quantità di angeli più della quantità dei sassi che ci sono sulla terra. Quindi un'enorme quantità di angeli che scende in questa notte per farti capire l'importanza di questa notte in cui scendono queste magnifiche creature che sono gli angeli. E quando scendono con loro il miglior angelo, colui che Allah subhanahu wa ta'ala lo ha elevato tra gli angeli, che è Ruh. Tanazzalu al-malaikatu war-ruh, che sarebbe, come dicono i sapienti, Jibril. Quindi in questa notte, la notte del Qadr, scendono gli angeli in grande quantità, e scende anche Jibril perché è una notte particolare per Allah subhanahu wa ta'ala. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Trovi che questa notte è una notte particolare, subhanallah. Infatti il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci ha dato dei segni per farci capire che questa notte ci ha dato dei segni per farci capire quando sarà Laylat al-Qadr. Ad esempio, ha detto in un hadith che la notte del Qadr è una notte semplice, tranquilla, né troppo caldo né troppo freddo in questa notte. Senti una tranquillità in questa notte. Esci dopo Salat al-Tarawih, dici:
mi sento tranquillo dentro, mi sento una serenità, sento un qualcosa che gira nell'aria. Quello è uno dei segni di Laylat al-Qadr e ci ha dato anche un segno della mattinata di quando sorge il sole dopo la notte del Qadr, e disse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam che il sole che sussegue la notte del Qadr è un sole senza raggi, cioè se tu lo guardi all'alba è un sole che non ha i raggi, e questo è uno dei segni che dimostra che la notte prima c'è stata Laylat al-Qadr. La domanda è: quando sarà Laylat al-Qadr? Quando è la notte del Qadr, al fine di pregarla, al fine di prendere questa ricompensa? Disse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, come è stato riportato in Sahih al-Bukhari, la notte del Qadr si trova nelle ultime 10 notti del mese di Ramadan. Quindi siamo sicuri che Laylat al-Qadr non si trova né nei primi 10 né nei primi 20 giorni del Ramadan, ma si trova nelle ultime 10 notti del mese di Ramadan. Poi, visto che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam è misericordioso nei nostri confronti, ci ha specificato ancora di più quando è la notte del Qadr. Quindi da 10 disse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la notte del Qadr è una delle notti dispari delle ultime 10 notti del mese Ramadan. Quindi da 10 diventano 5, il 21, il 23, il 25, il 27 e il 29. Ci sono molte persone che dicono no, è la notte di Laylat al-Qadr il 27. Da dove l'hanno preso? Perché Ubay ibn Ka'b, questo sahabi, questo compagno del profeta Muhammad, ha giurato, ha detto: Ubay, giuro su Allah che la notte del Qadr è la notte del 27. Per quello che vedi, molte persone nel mondo dicono la notte del Qadr è il 27, però diciamo che l'opinione migliore su Laylat al-Qadr è che è una delle notti dispari delle ultime 10 notti del mese di Ramadan. Perché? Perché ci sono stati riportati dei hadith in cui il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha riportato che Laylat al-Qadr c'è stata il 21, una notte del 21, e in un altro hadith ha detto un sahabi: scendi la notte per pregare Laylat al-Qadr, scendi la notte del 23, e in altri hadith altre notti. Quindi diciamo che l'opinione migliore dei sapienti è che Laylat al-Qadr ogni anno varia. Un anno potrebbe essere il 21, un anno potrebbe essere la notte del 23, un anno potrebbe essere la notte del 25, un anno la notte del 27, un anno la notte del 29, al fine di uscire da qualsiasi divergenza e al fine, inshallah, di prendere questa ricompensa di Laylat al-Qadr. Noi cerchiamo di pregare tutti 10 queste notti al fine, inshallah, di uscire dal mese di Ramadan che abbiamo preso questa notte, ovvero la ricompensa di chi prega Laylat al-Qadr. Disse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: chi prega Laylat al-Qadr avendo fede in Allah e chiedendo la ricompensa di Allah, gli vengono perdonati tutti i peccati. L'ultima cosa, se viene Laylat al-Qadr, cosa diciamo? Ci ha insegnato qualche dua il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dire? Sì, è stato riportato che Aisha ha chiesto al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam qual è il dua da dire nel Laylat al-Qadr. Disse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dire: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ripeto, fratelli e sorelle: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Cosa vuol dire? Oh Allah, tu ami il perdono, perdona i miei peccati. Però l'afu è più del perdono. L'afu sarebbe in arabo il cancellare i peccati. Tu in questa notte stai chiedendo ad Allah non solo di perdonarti il peccato, ma di cancellartelo e di non giudicarti su quel peccato. Chiediamo ad Allah subhanahu wa ta'ala di aiutarci a pregare e a invocare Allah subhanahu wa ta'ala in questa notte. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.